Palasport di Vazzola, la giornata 16 di C1 Regione Veneto, padroni di casa chiamati ad una prestazione impeccabile per sperare di fermare questo Montello che resta agganciato alle prime posizioni. Da Udino Baggio per Roblox, buon futsal con Miti Montello. Leandrigno, imprevedibile da lì, sulla sua zona, può andare a sinistra o sterzare a destra. Leandrigno, il tocco, De Crescenzo mette fuori, suggerisce a Leandrigno di andare dentro. Leandrigno va proprio dentro per Panziera! Il cross è perfetto! L'inserimento con i tempi giusti di Andrea Panziera che trova la deviazione vincente. Il numero 23 consegna l'1-0. Lunga rincorsa di Coppe, parte il 19, va con il destro a cercare il primo palo. De Crescenzo salva in... Il tocco per Buriola che può arrivare... Scappa Marson, invece Buriola va dietro da Orsi. Orsi ci prova, Robazza non trattiene. Coppe apre, non ci arriva Otero. Quindi c'è Leandrigno che può puntare. Leandrigno danza sul pallone, Leandrigno fa scomparire questa palla. Alla fine si salva in qualche modo. Coppe che vince il duello su Marson. C'è anche Bertoni di fronte a lui. Coppe sceglie Leandrigno. Leandrigno che dal limite cerca Leandrigno sempre nel vivo dell'azione. Appoggia Bertoni che può aprire, torna ancora da profondo da Panziera che appoggia in mezzo al destro di Leandrigno. Che azione del Montello spettacolare, gioca Bunito. Fischia il direttore di gara, Peruzzetto lascia la responsabilità a Correa che lo cerca dentro da Orsi, arriva Cardellicchio, il traversone non trova Otero, è salito De Crescenzo. Ancora da Otero, ma il passaggio è troppo lento, quindi intercettato. Panziera va direttamente in porta con De Crescenzo fuori. Lo scavalca. L'errore in fase di costruzione da parte del Miti e il Montello ne approfitta. E nell'attesa di questo calcio di punizione io vi raccomando di andare a scoprire tutte le caratteristiche delle mix card di Roblox, dagli highlights in verticale, dal tracking ball sul giocatore. Tanto altro ancora trovate sempre tutto in descrizione. Tocco di per Coppe che può liberare il destro, allontana la Peruzzetto. Brian Orsi ha due maglie azzurre attorno, quindi va detto da Otero. Otero cerca ancora Peruzzetto, tocca attacca, ma ancora il 20 in possesso. Peruzzetto! Un missile sotto la traversa, oltrepassa Andrea Robazza e il Miti fa 1-3 con il numero 20 Edoardo Peruzzetto. Non c'è nessuno al centro, quindi è costretto ad andare dietro. Otero di prima intenzione, perfetta questa palla per Peruzzetto che l'aggancia, va dentro. Brian Orsi in semi rovesciata, prova a coordinare. Buriola, cucchiaio a cercare Rocco Cardellicchio, ci arriva invece Panziera. Va dietro da Michael vede l'inserimento di Leandrigno, lo premia Leandrigno, il controllo, la conclusione. Coppe sulla pressione alta di due uomini in maglia rossa, va lungo da Andrea Panziera che addomestica bene, vede l'inserimento di Nicoli, lo serve Nicoli, De Crescenzo. La rincorsa di il tocco da Coppe, il controllo e la conclusione. Coppe, controllo, cerca Nicoli dall'altra parte, la doppia deviazione della difesa che favorisce Leandrigno, di testa Leandrigno! Supera il portiere, poi di testa non è preciso perché la palla rimbalza sul palo ma resta lì e quindi la infila in porta, la doppietta del numero 10. Correa può andare dietro da Peruzzetto, c'è anche Otero, Brian Orsi offre un'altra soluzione, Correa lascia a Peruzzetto che lo cerca proprio in mezzo, Correa ci prova con il tac. Leandrigno è in possesso, c'è Coppe dall'altra parte, arriva come un treno Nicoli, lo serve Leandrigno, Nicoli ancora da Leandrigno, ancora dal 3 che poi cerca il 19 dentro, la leggera deviazione e il sinistro di Coppe costruisce benissimo questo gol il Montello e va 5-1. Otero va lungo, Cardellicchio, dall'altra parte c'è Orsi, servito il 7, Orsi di prima dentro, bella l'idea con Correa. Orsi di prima, Baldassar di nuovo dentro, ci mette il piede Robazza, Cardellicchio allarga a destra dove c'è Correa, fa vedere Orsi, riceve il 7 che cerca di nuovo Baldassar, capisce tutto Robazza. Otero, Correa, sterza dietro da Orsi di prima, Cardellicchio dentro, il gol di Baldassar, funziona questa volta lo schema del Miti che fa 2-5, tutto di prima, tutto veloce. Drigno punta Cardellicchio, non c'è fallo, quindi Otero trova Baldassar che va verso la porta, Robazza, il pressing di Baldassar tocca per Orsi, esce Robazza, Orsi gliela tira addosso, Robazza si salva e con qualche secondo di anticipo partono gli applausi da parte del pubblico. Finisce in questo esatto momento l'incontro, il 5 tra Leandrigno e Bertoni, la doppietta del numero 10 anche oggi vince il Montello che ha avuto per la maggior parte del tempo il controllo del match. Finisce 2-5 per gli ospiti che restano così a -1 dall'Arzignano.